Buongiorno, sono Rui Nevallone. Avevo un'idea di trattare di un argomento un po' specifico che sono i mondi paralleli. Che sono i mondi paralleli? Esistono i mondi paralleli? È possibile che questo, che significherebbe se esistessero? Allora, un mondo parallelo, ci sono, se parallelo è parallelo a qualcosa e parallelo a un altro mondo, perciò immaginate due binari che funzionano nello stesso tempo. Ho fatto nel mio l'ultimo libro pubblicato in italiano che si chiama Il potere del vero amore, c'è tutto un capitolo. Stavo a Teotihuacan, a Messico, dove avevo ricevuto l'ordine di fare una cerimonia il 21 giugno, non so più di che anno, e era una cerimonia molto importante perché ero stato mandato un po' in tutte le tribù importanti dove c'era un tempio di Quetzalcoatl per raccogliere della terra di queste varie tribù, e alla fine di questo percorso che durava dall'8 giugno al 21 bruciare queste ceneri per unire simbolicamente le varie tribù indigene e permettere che possano passare a un altro livello di lavoro. Infatti arrivo il 20 giugno di ritorno a Messico, l'amico che mi guidava mi dice: ti devo portare da un'amica mia che era una veggente. Vado a vedere la veggente che mi dice: domani il 21 c'è un incontro di tutte le tribù, di rappresentanti di tutte le tribù del Messico aborigene, e devi andare. E mi ha dato l'indirizzo. Sono andato e ho detto: guardate, io ho raccolto le terre di tutte e chi mi vuole accompagnare stasera, questo pomeriggio? E allora qualche persona ha detto noi, e allora di pomeriggio siamo andati. E il 21 giugno, piramide di Tiwanaku, di Teotihuacan in Messico, assolutamente nessuno. Abbiamo bruciato tutte, siamo arrivati, pioveva molto, siamo usciti, non pioveva più, e abbiamo potuto fare 3 ore di cerimonie, alla fine di quale è arrivato straordinariamente il guardiano del sito che ci ha detto: dobbiamo chiudere, si chiude alle 5. Io ho detto: abbiamo ancora bisogno di 1 ora, e lui ha detto: non c'è nessun problema. E perciò tutto il pomeriggio il 21 di giugno avere la piramide di Tiwanaku per noi, anche se paghi €1.000.000 non te lo danno. E per me è stato una cosa assolutamente impressionante. Sono totalmente convinto che eravamo talmente collegati agli antenati per quali eravamo stati mandati a fare un lavoro nel Messico, che ci hanno proiettati in una dimensione parallela, e abbiamo agito in questo giorno, in questo mondo parallelo. Allora direte: ma è ancora più pazzo di ciò che si pensava quello. E grazie per il complimento, apprezzo molto di essere trattato di pazzo in alcune circostanze, e questo ne è una. Allora, i mondi paralleli
significa che, se volete, la domanda è sempre, penso che non c'è dubbio che un mondo parallelo esiste a livello soggettivo. Alcune volte c'è come una baguette magica che ci colpisce e passiamo in un altro mondo, un altro piano e viviamo delle cose assolutamente fuori dell'intellegibile, del raccontabile, e sono i grandi momenti della nostra vita, i momenti di ecstasy, di rivelazione, di grazia si potrebbe dire. Ma la domanda è di sapere se può esistere sul piano oggettivo, se esiste realmente. E allora immaginate per esempio che la tradizione lo descrive perché ci dice che c'è l'inferno, che c'è il mondo normale e che c'è il paradiso. Questo potrebbe fare perfettamente riferimento a dei mondi paralleli. E questi tre mondi li abbiamo dentro perché alcuni momenti viviamo l'inferno, alcuni momenti la noia, alcuni momenti diciamo siamo sollevati. Tradizionalmente i mondi paralleli sono rappresentati dalle altre dimensioni, gli altri spazi-tempi. Se volete, ogni spazio-tempo vibra 60 volte più rapido dello spazio-tempo che lo precede o che lo segue. E allora si tratta veramente di un cambio di qualità, se si potrebbe dire, assolutamente impressionante. E il problema è che tutto dipende dalla nostra vibrazione cellulare, perché se le nostre cellule continuano a dormire, a essere stanche, a vedere tutto buio, a non vedere soluzione a niente, vi posso assicurare che i mondi paralleli non esistono per voi. Invece, se cominciamo veramente a accelerare questa potenza interiore che c'è sempre stato, che ci sarà sempre, liberare la coscienza divina inchiusa nei nuclei delle nostre cellule, diventiamo capaci di viaggiare nello spazio e nel tempo. Uno degli elementi importanti è che più puliamo le nostre memorie cellulari, più possiamo cominciare a viaggiare nel passato. Che interesse di viaggiare nel passato è molto più divertente di viaggiare nel futuro. E non sono molto convinto di questo, perché nel futuro c'è la morte che ci aspetta. Invece nel passato siamo sempre più giovani. Perciò se vogliamo ringiovanire bisogna imparare a viaggiare nel passato. Matematicamente tutto ciò che abbiamo dentro di noi, le memorie di tutto ciò che siamo stati. E allora già questo è aumentare in un modo micidiale le nostre capacità di viaggiare nello spazio e nel tempo. Prima si viaggia nel tempo e dopo lo spazio obbedisce. Per l'essere umano la chiave è nel tempo. Più saremo capaci di superare le limitazioni del tempo, più lo spazio sparirà e più diventeremo capaci di essere dappertutto nello stesso tempo. Ma tutto dipende dalla nostra capacità di percorrere il tempo e questo è abbastanza appassionante. Spero che siete d'accordo con questo concetto. Ma non è un concetto, è una realtà cellulare, vibratoria. Perciò
più diventiamo capaci di viaggiare nel nostro passato, di svegliare le nostre memorie fino a avere pulite tutte le memorie di sofferenza che ci portiamo dentro, e là succede una cosa fantastica, è che diventiamo il piccolo bambino che siamo stati, assolutamente vergine di tutte le preoccupazioni mentali e di tutti i fardelli emozionali. E quando siamo un piccolo bambino, là passiamo in un mondo parallelo, come lo sono stati tutti i bambini che ognuno di noi siamo stati, e che poteva con niente giocare per ore e ore e ore, completamente capovolti in un altro mondo, con un altro livello di coscienza. E questo è il primo, diciamo, livello di espressione dei mondi paralleli. Li abbiamo tutti sperimentati, ne abbiamo tutti la memoria. E questi sono dei mondi paralleli individuali, ma esistono anche a livello para-individuale. Per esempio, recentemente abbiamo fatto un viaggio in Egitto con un gruppo, e molto spesso, senza saperlo, siamo passati in dimensioni parallele. Significa che siamo riusciti, visto che lavoriamo con le nostre memorie cellulari, a entrare nell'Egitto di 4-5 mila anni fa e di essere portati letteralmente o trasportati in un mondo che non ha più equivalente qua. E perciò che la gente che ha sperimentato questo viaggio non è più uguale, perché ha passato quasi ogni giorno, si è capovolto e ha sperimentato la sua presenza in un altro spazio-tempo. E allora ci sono molti mondi paralleli, non solamente uno. Questi mondi paralleli hanno due livelli di espressione o due chiavi per essere raggiunti. La prima è la capacità di trasmutare le limitazioni del tempo, e la seconda è la capacità di espandere i nostri campi di energia, i nostri corpi di luce, il nostro corpo di gloria, diciamo, siamo tutti dei soli, capaci di irradiare una potenza straordinaria, e questa potenza viene dal nucleo delle nostre cellule. Perciò quando abbiamo liberato questa potenza nucleare all'interno di noi, diventiamo un sole sempre più potente, sempre più grande, sempre più allargato, e la tradizione ha chiamato Merkaba la nostra capacità di intensificare il nostro sole per raggiungere dei livelli, diciamo, di consapevolezza, di espansione, di liberazione sempre più alti, e mano a mano che raggiungiamo questa espansione di coscienza, questa liberazione, abbiamo la possibilità di investigare non più l'immersione in un mondo parallelo, ma l'immersione in mondi paralleli che vibrano sempre più rapidamente, e a un momento anche questi mondi paralleli si possono sovrapporre, perché la natura dell'essere umano è di essere capace di sperimentare simultaneamente molto livello di coscienza, molto livelli di esperienza, molto livelli di presenza a se stesso e al tutto, perché è la stessa cosa. È una bellissima, bellissima avventura, e diciamo che
i seminari o la formazione di meditazione Merkaba Matrimondir ha giustamente questo proposito di aprire progressivamente tutte queste porte interiori per portarci finalmente alla realizzazione, all'espressione della nostra vera natura, che è questa natura multiple e indescrittibile, talmente e brillante, radiante come lo può essere un sole di quale uno non è più spettatore ma diventa attore.